Oh che bella sta mappa, salve ragazzi bentornati su Q2, sul server 2 è bellissima mi ricorda Far Cry 3 Eccoci qui, si il Mario mi ricorda Far Cry 3, non so perché, forse perché è più chiaro del 4 solitamente, non lo so Si no è figa, bella mappa Che ci prendiamo? Allora aspetta, l'altra abbiamo deciso di farla un po' a cazzo di Canum Questa la facciamo stealth? Si No perché sto a vedere che ci sono tutte armi moleste qua Allora prendiamo l'arco, prendiamo l'arco No, l'arco dove sta l'arco? Per terra qua, vieni Usiamo l'arco Solo l'arco? Lasciamo, lasciamo le armi moleste Come si le lasciano? Io lascio questo da cecchino Aia No vabbè, ce le teniamo perché se va tutta futta No, quella là no però No dico, io non la uso Non la uso? Non ti credo nemmeno se... No, giuro che non la uso Eh? Ma salta! Ah, c'è la gravità alterata Quanto cazzo sei deficiente? Ma hai visto dove stanno? Ah ma... Ok Ma non è la stealth, è una fan map questa Lascia perdere l'arco Ti penso io, non ti preoccupare Ebbè, ma è figa Aspetta, ma... Dovevamo fare la stealth Ma come fai a fare stealth? Non è stata pensata per lo stealth A chi ne ammazza di più Vai Benvenuti in allegria Citazioni colte a film colti Aspetta, ma posso fargli l'attacco dall'alto? Aspetta, aspetta Bellissimo! Madonna, ma è così che si gioca Cioè? Devi saltare sulle persone e fargli l'attacco dall'alto Non funziona bene A me va la crema Ok Sto facendo tutto così, è fantastico Iiiiha! Iiiiha! No raga, è mappa definitiva Guarda là, sembra che abbiamo superpoteri Iiii! V! Ah ah! Ne ho ammazzati due Ma questo stava ancora morendo male Per i miei... Sa! No, non l'ho fatto fuori No! Ho preso l'auto dall'area No, adesso succederanno cose brutte Hai preso... Ti sento, sa? Oh, ma questo è nuovo! Ah ah ah! Fantastica, ragazzi! Dov'è che sei? Oh merda Oh merda Oh merda Non voglio morire Non... Ma è una mappa fantastica, ragazzi È troppo bella Ah ah ah! Oh, non è male Ma tu sai Quando lo prendo io Ti faccio vedere Ah! Cazzo Aspetta, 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 aspetta Non mi sono fatto niente Ho sbagliato il tempo Ma mi hai sparato tu? Dopo che sei sceso Sei una merda sei Ma sei sceso Oh ragazzi Tiè, prenditi questo Questo e questo Ah, vediamo se sopravvivi Stronzo Ma chi cazzo stai a sparare? Ah, al corazzato stavo Che com' mi sembra che stai a sparare a me? So che è una fan map Ma di sicuro avranno messo Madonna la gente! Ma sta pieno di gente Eh, guarda qua Io sto sott'acqua Guarda Cioè, è abbuffato di persone qua Attenzione Adesso proviamo a ammazzare qualcuno Con... L'arco Preso Madonna che mira ragazzi Ma tu usi l'arco su sta mappa Ma eh sì, dai Mi muovo verso di... Suck! Troppo bello ucciderli a mano La dobbiamo rifare uccidendo tutti a mano Beh, sarebbe un po' palloso Credo Boom! Ma troppo divertente invece Devo prendere... Comunque, l'arco Allora, io sto ammazzando gente E poi con l'uccisione multipla a catena Ne ammazzo minimo due Siamo tipo dei lupi mannari Lo prendo, lo prendo dall'alto Senti, ma il lupo mannaro non è la possibilità di saltare così in alto In genere È che negli ultimi film hollywoodiani Ha questi superpoteri Ma... Ah beh, ma... Un lupo mannaro americano a Londra? Non saltavi, no? Sì, saltavi ZA! Oh donna, stiamo facendo le uccisioni praticamente contemporaneamente Eh, ma io ho smesso di contarle Dai zitto ZA! No ragazzi, questa mappa così divertente è figa Non so se gli piacerà a loro Ma noi ci stiamo aspettando Mi diverto come un pazzo perché Non sono neanche morto con la tuta l'ar È proprio la mia mappa Madonna ragazzi Arrivo da te No ma sei un bastardo ogni volta No, non morirà Nooo L'elicottero deve essere monuso Per essere divertente Adesso ti faccio vedere io È scoppiato qualcosa È scoppiato qualcosa È scoppiato qualcosa No, c'è la rete Noi non subiamo danni da caduta Questo è poco ma sicuro No, madonna Quanto mi diverte a uccidere persone Andiamo Ehi Ma perché le persone dicono merda Oh, guarda dove sono Comunque senza aeroplano Qua viene difficile ammazzarli tutti Perché sono Perché? Perché sono nelle parti più Più oscure della mappa Oh, e muori Non è che non muore questo Ma devo Devi morire Che stai facendo? No, ma non si è bruciato Ma dai Sono ammazzato Fermo Porca vignata Sto ammazzando gente Mi sta facendo girare i coglioni Ma non muore Guardalo Gli sto sparando all'infinito Vieni con me Vieni Tanto non subisci tanto la caduta Attaccati col rampino Che andiamo a riprendere gli altri Sei? Sì Andiamo Guarda quanti ce ne stanno là Mi pento di non aver preso un RPG Devo essere onesto Vogliamo tornare a Te li faccio prendere Guarda, guarda Guarda dove stanno Ma è bellissima sta mappa Ma salviamocela Cioè questa deve essere salvata Perché è troppo Ma è un macello Troppa gente No, non ho danni da caduta È fantastico Eccolo Aspetta Oh oh Ma c'è troppa gente qua Senza elicottero sarebbe un macello No Ah Mayday Mayday Cioè raga Ti senti Spider-Man No Aiutami Vieni da me Aiutami Come hai fatto a morire? Aiutami Mi hanno sparato C'è un sacco di gente qua C'è un sacco di gente qua Occhio a cecchini Veloce Vieni Adesso prendiamo certe armi Sì Cioè adesso Adesso è chiaro Bello che è chiaro che cosa prenderemo Via Allora Tanto per cominciare Fucilazzo a pompa Poi Sega ossa Barrett Oh sega ossa Oh però io vorrei Eh non sega ossa Però non è Sì ma io voglio armi un po' più casinare Cioè non c'è un Infatti Infatti hanno Hanno sbagliato Qui secondo me Vabbè li rubiamo a loro I fucili d'assalto Non è un problema Sì ma tipo L'arma secondaria Ha già iniziato Non si fa così Guarda come si valla No perché voglio No Ok Ragazzi contate le kill adesso Eh ma è difficile contare le kill E muori No vabbè Vai Allora che facciamo Ci dividiamo? Sì Dividiamoci Arrivo Belli guaglioni Ok I corazzati conviene fargli il salto della fede in testa Sì Comunque la dobbiamo finire con meno tempo possibile Vai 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 Veloce veloce E dai perché non mi va la morte dall'alto quando serve C'è la miseria Ma porca puttana troia Oh mi stanno ammazzando Ti rendi conto? Ma l'ho ucciso Vi rimasso a bar Aspetta arrivo Dammi un attimo Sono morto Come sei morto? Sono morto Definitivamente Vabbè boom Lo risponi Non si fa così eh Perché prima siamo stati molto più cauti Perché non sapevamo come era fatta la mappa Invece adesso Come cazzeggiamo? Eh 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 Prendo la macchina Ti stacco la testa Vieni qua Allora Ah tu sei Allora quanta gente ci sta là sopra Dobbiamo prendere Dobbiamo prendere per forza secondo me L'aereo Tu col bazooka O io col bazooka e viceversa Eh mole tu Yes Yes Porca Madonna mia Ragazzi ma state a contare quante kill siamo a fa Ma la gravità non c'è neanche per i veicoli Quando saltano in aria i veicoli Eh Fanno dei salti abberranti proprio Sacche Chirurgico Non sto Non ho mai fatto così tanti attacchi da aerei proprio Ma qua è una festa comunque È lunghissima Ma sta mappa Muori Dov'è? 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 Dov'è gente? Qua ce ne sono tre Qua ce ne sono tre Top Pre Madonna tre Ho recuperato eh Ho recuperato Sei morto? Ti vengo a salvare Ti vengo a salvare Arrivo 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 Abbi fiducia in me Arrivo Sì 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 ti aspetto Nooo Non ti ammazzare Ho sbagliato Io Pensavo di farcela Uccidili Uccidili Mi devi uccidere? Sì ucciditi perché sono rimasto bloccato Purtroppo il mare sta fatto una merda Il fatto che non muori con la tutelare è la cosa più bella del mondo Sì perché io sarei già morto 60 volte con la tutelare in questa partita Sacco E via Verso nuove entusiasmanti avventure Ops Porca troia In tutto ciò non l'hai ucciso Tiè Vabbè è di una cattiveria estrema sto Che cazzo Ma quanto è bello ucciderti con i coltelli che non finiscono No Oh lo sai che c'hai i coltelli infiniti vero? Questa cosa è bella L'hai tirato dentro Bellissimo Non l'avevo mai fatto Sai che su Far Cry 4 non l'ho mai fatta questa cosa Nemmeno io L'ho preso L'ho preso in testa o l'hai preso tu? No l'ho cecchierato io No dai Ho fatto un no devo andare a vedere se gli ho piantato il coso in testa Ma non credo Ma se l'ho piantato io Non c'è il mio coltello in testa Ragazzi ditemelo voi se l'ho preso però Magari si Magari l'ho preso No ma è che l'abbiamo sparato nello stesso identico No io ho sparato il coltello Si lo so però Ma sarebbe stato più bello Invece no Mi devi rovinare sempre la festa esterna Io che ne sapevo che sta mirando a lui Oh qua c'è gente C'è gente assai gente Si ma è dappertutto la gente Non è che sta lì E' imbottito di persone sto posto Giustamente Ho deciso di fare una cosa Infiammare tutti Dov'è? Dov'è? Sono svenuto Vieni a recuperarmi Si arrivo aspetta Mo mi faccio ammazzare Mo vi faccio vedere come Non ti fa ammazzare Sto per morire Aspetta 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 No mi ha ammazzato Vendicami Vendicami Porca puttana T'hanno ucciso Ma perché è arrivato quello la E dovevo ricaricare Occhio dammi 10 secondi Non mi morire Dai a catena Bella dietro di te Hai rotto i coglioni Hai fatto uno scatto Bruttissimo No la cosa bella E con i corazzati Che ti fa il saltino E sono morti Capito E' bellissimo Poi puoi salire Dal secondo piano Degli edifici In un attimo Cioè Oh là Eh no quello l'ho ucciso io Si si quello l'ho ucciso No non dire C'eravamo divisi I cazzi di merito Ogni volta C'eravamo divisi Il bersaglio Ancora una volta Dove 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 Mamma Bello Andiamo andiamo Ma quante Oh ma guarda che non ce la facciamo Questo dura mezz'ora Ma riescono Si ricreano Sono comunque batterie Secondo me ci dobbiamo dedicare Un altro gameplay Perché stiamo a giocata Troppo tempo Va bene Allora ci fermiamo qui A metà mappa E ricominciamo da qui Con il prossimo gameplay Ok Ci vediamo al prossimo episodio E' bellissimo Parte 2 Inizia fra poco E' bellissimo E' bellissimo